Musica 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 La palla è recuperata da Iago Falchè, Iago Falchè al centro il taglio di Bognè, Iago Falchè, Iago Falchè, è gol! Per Zappacosta può crossare, in corsa, la testa e il gol! Tutto pronto, Iago Falchè col Malcino, Iago Falchè! Sì, sì, sì. PAURO VARRECA SALTAR UUAMO ARRIVA SUL FONDO VARRECA DENTRO COL SINISTRO IACO FALQUE A FINE CARICA IL CROSS COL SINISTRO IL COLPO DI TESTO HA PROVATO LA PALLA DI MANE LÌ TUTTA SPAGNOLA VA CON IL SINISTRO IACO FALQUE Ciacqua, prova adesso ad accelerare IACO FALQUE, INSERIMENTO CENTRALE DI VELOTTI CHE TOCCA IL PALLONE POY BRUNO HALLO IACO FALQUE, I GOL DEL SELLY, LA PALLA IN PROFONDITA' IL TIRO DI IACO FALQUE, DEVIATO IACO FALQUE, IACO FALQUE, LEG мод VELOTTI, NON C È PALLO IACO FALQUE, LIMITO NELL'ARIA, IL TIRO GOL!